Buon pomeriggio a tutti dall'Ippodromo Arcoveggio. Cominciamo la riunione di oggi con buoni tre anni al via, premio delivery sono in otto, uno Dvop Antonio Di Nardo, due Don't Stop Rock Marco Stefani, tre Doge S Alessandro Gocciadoro, quattro Dimpianap SM Vincenzo Piscuoglio, cinque Dublin Fee Andrea Farolfi, sei Dawson Dei Greppi Nicola Del Rosso, in seconda fila sette Dumanek Dusty Franco Ferrero, otto Darwin Wise L Carmine Piscuoglio. Rinuncia al lancio Dawson Dei Greppi. Parte piano Divo P, veloce a largo Dublin Fee, cerca di scavalcare Doge S che a sua volta è alle prese con Don't Stop Rock, passa Doge S ma passa anche Dublin Fee che quindi è la nuova battistrada su Doge S che ha un trapassone ma si rimette al volo. Intanto 200 metri in 13,6, in vantaggio l'allieva di Mauro Baroncini con Andrea Farolfi Insulchi, la figlia di Ringo Star 3, sempre secondo Doge S, poi Don't Stop Rocks è formata una fila indiana, interrotta ora da Darwin Wise L che sposta a largo e avanza sulla seconda curva. I primi 400, insati via in 31, continua l'avanzata l'allievo di Carmine Piscuoglio arriva ormai al Sulchi di Dublin Fee che percorre i 600 in 46,8. Siamo al passaggio davanti alle tribune, Dublin Fee in vantaggio sulla pariglia formata da Doge S e Darby Wise L, poi quell'altra con Dimpian Up SM affiancata da Don't Stop Rock in coda. Dumanek Dusty giro in un minuto e poco più con sempre in vantaggio il numero 5 di Dublin Fee che arriva al chilometro in 1,18. Solo 15,8 la frazione della penultima curva, posizione ormai assestata, prova dalle retrovie, l'avanzata Dumanek Dusty, ma non è facile venire avanti perché ora ha accelerato Andrea Farolfi, viene fuori 15,2 per la retta di là, sempre Tonico al suo esterno, Darwin Wise L, poi alla corda Doge S senza spazio che aspetta l'open stretch, Cavalli a poco più di 200 metri dalla conclusione, insiste a largo Darwin Wise S su Dublin Fee, poi Doge S, retta d'arrivo, ancora in vantaggio, Dublin Fee che cerca l'allungo, si butta di dentro, Doge S, a largo Darwin Wise L, ultimi metri, Dublin Fee ancora in vantaggio, ci prova Doge S ma si difende, Dublin Fee, l'allieva di Andrea Farolfi e Mauro Baroncini per la scuderia Evam, la figlia di Ringo Startreb ha chiuso in 28,9 gli ultimi 400 metri E' da portata a casa la vittoria, rivediamo, dopo la bella prestazione di Milano, un'altra conferma per Dublin Fee, si è digitato di dentro Doge S che aveva rimediato una rottura sulla prima curva al volo, ci ha provato Alessandro Gocciadorro ma può essere soltanto secondo, mentre ottimo percorso esterno ancora una volta per Darwin Wise L Grazie Grazie